Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Daniele e come sapete faccio l'apicoltore. In questo nuovo video volevo parlarvi un po' di come è andata questa stagione. Oramai le famiglie sono tutte invernate, le lasciamo tranquille per un bel periodo e nel frattempo facciamo il conto finale della stagione che è appena passata e facciamo soprattutto le previsioni per la stagione successiva. Ci poniamo qualche obiettivo quindi. Prima di continuare, come al solito ragazzi, io vi chiedo di iscrivervi al canale, di commentare e di dirmi le vostre opinioni sotto qui nei commenti, che mi fa sempre piacere avere nuove idee, nuovi spunti di riflessione e soprattutto anche di mettere un bel like al video se vi è sembrato interessante. Come vi dicevo prima, è tempo di bilanci, è tempo di vedere com'è andata questa stagione apistica e soprattutto è tempo di fare le nostre previsioni, di fissare i nostri obiettivi per la stagione futura. Quindi il lavoro non si ferma mai, se vogliamo fare un'apicoltura sana che sia sostenibile, se vogliamo addirittura provare a fare impresa, questa operazione è l'operazione su cui dobbiamo dedicare molta attenzione, dove dobbiamo ragionare in termini pratici nella maniera più consapevole possibile. Quindi prima di tutto facciamo i bilanci della stagione passata e al di là dei quantitativi fatti e dei prezzi di vendita possiamo già stabilire una perdita già da ora perché nel mio caso specifico io già adesso ho perso 2 famiglie e 2 nuclei. I 2 nuclei li ho utilizzati per rinforzare alcune famiglie che erano deboli e magari orfane e 2 famiglie le ho perse perché una è stata saccheggiata, non ho fatto il video perché non avevo con me l'attrezzatura, una ha subito un saccheggio e quando l'ho aperta ho trovato l'alveare completamente vuoto con le api sul fondo morte, anche se avevo stretto ormai la porticina e avevo quasi finito l'operazione di invernamento. Purtroppo questa cassa è andata a finire sotto attacco delle altre api di altre famiglie molto più forti e l'ho trovata praticamente deserta con i telaini puliti, quindi senza dubbio un saccheggio. E un'altra l'ho utilizzata per compensare un'orfanità e quindi anche questa è stata frutto di un'unione. Quindi partiamo già con 4 famiglie purtroppo perse. Per far fronte a questo noi sappiamo che insomma dobbiamo mettere in conto che almeno un 10-15% delle famiglie in un inverno possono venire a mancare. È sempre bene prevedere questa perdita che tra virgolette è fisiologica, noi tendiamo sempre a cercarla di ridurre al massimo. La scorsa stagione addirittura era stata una stagione migliore rispetto alle altre, io personalmente ho avuto 0 perdite. Quest'anno invece hanno patito un po' la fame, la carestia e la siccità. Fatto sta che insomma queste 4 famiglie le ho dovute riunire per far sì che le famiglie restanti potessero superare bene l'inverno. Il gatto. Questo è il primo conto da fare, ecco, siamo arrivati a novembre e cominciamo a chiudere l'anno. Un altro conto da fare è che io quest'anno sono partito con 40 famiglie e sono arrivato a gestirne 50, quindi già qua l'equazione va in vantaggio perché 10 famiglie prodotte, 4 perse, insomma siamo in attivo di 6 famiglie, ma non era questo il mio obiettivo. Io volevo partire la stagione successiva con 50 famiglie svernate, senza utilizzare i nuclei, perché i nuclei anche questa è un'altra fonte di guadagno. Io per l'anno prossimo ho una prenotazione ad oggi di 10 nuclei richiesti, quindi anche lì una bella fonte di guadagno, oltre che una bella soddisfazione perché genetica così viene apprezzata da chi mi conosce e da chi già l'ha provata, quindi mi vengono a chiedere alcune famiglie perché sanno che sono riuscito negli anni a produrre una genetica soddisfacente. Io non ho mai comprato regine fino ad ora, ho comprato solamente i primi nuclei quando cominciai con l'apicoltura, sono andato avanti con quelli e mi ritengo fortunato, ecco, per questo, perché ho trovato una linea genetica buona e che posso portarla avanti nel tempo. Però non escludo il fatto che magari nelle prossime stagioni debba un po', come si dice, cambiare il sangue e debba un po' integrare magari con la metà delle famiglie, cambiando le regine per cambiare il sangue, per rinnovare un po' la genetica dei miei apiari. Ecco, ma come faccio io a prevedere e a calcolare la chiusura dell'anno e le previsioni dell'anno futuro? Ecco, io mi sono
creato un file semplicissimo in Excel che adesso vi faccio vedere e vi spiego. Andiamo sul PC che vi faccio vedere. Eccoci qua ragazzi, allora come vi dicevo il file è veramente molto semplice. Qui sotto abbiamo le schede relative ai vari anni. Allora quest'anno mi ero prefissato questi obiettivi, quindi Tarassaco 80 kg, Acacia 250, Millefiori 250 e così via. Questi sono i chili invece che ho prodotto, quindi abbiamo prodotto solamente 18 kg di Tarassaco. Quest'anno c'è da dire che le famiglie erano belle forti, erano partite presto e avevamo già a melare le famiglie sul Tarassaco. Dopo la stagione è peggiorata parecchio e io ho deciso di lasciare sui melari per evitare di nutrirle e alla fine abbiamo solamente fatto pochissimi chili di Tarassaco. Sulla Acacia l'unica produzione, diciamo così, che è andata normalmente, anche se la fioritura di quest'anno è stata bruciata per i 2/3 dalla gelata di aprile. Abbiamo raccolto comunque più di 2 quintali di Acacia perché sull'appiario che ho sulla Acacia, in 3 giorni di bel tempo che ha fatto, sono riuscite comunque a raccogliere, diciamo, un melario a famiglia. Millefiori primaverile qua 0 spaccato perché sono quelle cassette che ho sul Tiglio che mi danno il millefiori primaverile e non hanno fatto proprio nulla, anzi in questo periodo io le nutrivo. Sul Tiglio abbiamo fatto una produzione, diciamo così, appena sufficiente e diciamo quasi scarsa perché insomma anche qua la fioritura del Tiglio è stata compromessa duramente, i fiori venivano giù dalle piante che erano ancora verdi, causa secondo me ancora la stessa gelata di aprile. E se volete sul canale cercate, ci sono tutti i video al riguardo, fioritura per fioritura. L'indaco non si fa sempre perché spesso si accavalla col Tiglio. Quest'anno non ha dato proprio nettare, non ha dato proprio un cavolo di nettare, ha dato come di consueto tanto polline arancione che è bellissimo e anche buonissimo. La medica, qua siamo pieni di erba medica perché siamo nella zona del parmigiano reggiano, però la medica insomma il contadino la taglia appena il campo comincia a fiorire, ancora prima che dà nettare. Di solito in una stagione riusciamo a fare un carico di medica perché magari capita che un campo nei dintorni è fiorito e peggiora la stagione, allora il contadino aspetta a tagliare perché ha paura che piova e di conseguenza noi riusciamo di solito a fare un raccolto, però quest'anno 0. Infatti io avevo messo 200 considerato un melario per cassetta. Millefiori estivo abbiamo fatto una quantità irrisoria di miele che possiamo dire veramente minima e anche qui senza melata. Quest'anno abbiamo prodotto anche il polline per la prima volta, siamo riusciti a raccogliere 30 kg di polline che ho deciso di tenere fresco congelato per la maggior parte del quantitativo che ho prodotto. Per cui ho segnato anche pappareale. Noi non produciamo pappareale ma facciamo solamente un servizio per i nostri clienti, per un totale insomma di circa 500 kg di miele prodotto. Su questa parte della colonna noi vediamo l'obiettivo in percentuale quanto è stato raggiunto. Vediamo che l'unico verde è l'Acacia che rispecchia abbastanza quello che ci eravamo prefissati, gli altri sono tutti molto scarsi. Abbiamo un po' insomma il Tiglio che ci salva sempre qui perché abbiamo tanti alberi di Tiglio, ma il resto siamo veramente scarsi. Cosa dire del 2022 invece? Nel 2022 ci siamo prefissati insomma il Tarassaco, sappiamo che è una produzione sempre molto incerta, quindi abbiamo tenuto lo stesso quantitativo abbiamo tenuto l'anno scorso perché lì non si sa mai, è sempre un'incognita. L'Acacia sta diventando un'incognita come il Tarassaco, però insomma l'anno prossimo dovrei produrre il doppio del quantitativo previsto perché invece di una posta sull'Acacia ne avremo 2. Se avete visto i miei video, ripeto, sapete che ho trovato una seconda postazione per l'Acacia, quindi sposteremo le cassette sul Tiglio per portarle a fare una seconda Acacia e poi verranno rimesse sul Tiglio quando il Tiglio comincerà a fiorire. Millefiori primaverile, questo ho messo 2,50 perché qualche cassetta comunque rimarrà comunque sotto i tigli anche quando sarà in fioritura l'Acacia, vedremo un po' cosa riusciremo a fare. Fioritura del Tiglio qua sono rimasto, questo non è un valore ottimistico ma un valore normale, ecco, però non è detto che come al solito si possa fare così come l'indaco, che sarebbe la famosissima morfa di cui vi ho dato i semi a molti di voi in questo periodo. La medica calcoliamo un taglio che
che non venga fatto, quindi è un carico per noi, e un po' di millefiori estivo a fine stagione che magari includesse un po' di melata non sarebbe male. La melata non si fa mai perché con i diserbanti e gli insetticidi i nostri insettini che ci danno la melata sono praticamente spariti. Il polline abbiamo intenzione di darci dentro molto di più rispetto all'anno scorso e di aumentare di un bel po' la produzione. Ecco, questo è il nostro file che utilizziamo. Un'altra cosa da dire su questo file è che abbiamo una parte dedicata anche alle spese. Questo qui è una parte che io segno le fioriture quando cominciano e quando finiscono, e in base alla colorazione io segno qua quando è partita, che se è scarsa, se è forte, se è abbondante e così via. Qua ad esempio ho scritto sulla cacia ci sono i fiori ma non da nettare, poi è partita nella seconda settimana di maggio, un po' in ritardo rispetto al solito. Abbiamo le due postazioni, una e due, una sulla cacia e una sul tiglio. Le spese, questa qui è la spesa che abbiamo sostenuto quest'anno per le varie cose che servono, e insomma siamo su questa cifra qua. Ecco, per il 2022 quindi gli obiettivi ve li ho fatti vedere e torniamo a concludere il video. Quindi avete visto un po' come mi organizzo io per la gestione un po' della contabilità e delle previsioni sulla mia apicoltura. Spero di avervi dato spunti buoni per prendere idea di come gestire un po' la vostra apicoltura, la vostra azienda. Scrivetemi sotto nei commenti se avete proposte, magari delle idee diverse dalle mie, qualcosa da aggiustare. Io sarò assolutamente felice di leggere i vostri commenti e di rispondere a tutti. E nel frattempo io, come al solito, vi ricordo ancora una volta di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto, di mettere like ai video, di commentare e di condividere con i vostri amici. Ragazzi, io vi saluto, per questo video è tutto e noi come al solito ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti!